grandi cose che ha compiuto in San Giovanni Battista, benedetto nei secoli il Signore. Diciamo insieme, benedite il Signore, benediciamo il Signore, a Lui onore e gloria nei secoli, benedite il Signore, opere del Signore, benedite il Signore, angeli del Signore, sole e luna, astri del Cielo, fuoco e calore, nocchi e giorni, luce e tenebre, folgori e nubi, figli dell'uomo, santi del Cielo, benediciamo il Signore, a Lui onore e gloria nei secoli, amin. Preghiamo, Padre nostro che sei di Cielo.